Che cosa significa scomparsa dispositivo? Di questo voglio parlare nel video di oggi. Ciao, sono Davide Marcomini e da 30 anni faccio l'installatore di sistemi di sicurezza. Sono anche l'ideatore, fondatore del portale Top Security Advisor e autore della guida antifurbo. Nel canale aiuto l'utilizzatore a districarsi nel mondo dei sistemi di sicurezza. Nel video di oggi voglio parlare di questa particolare anomalia che può capitare di leggere nella tastiera, nell'applicazione del nostro impianto di allarme, ovvero scomparsa dispositivo o guasto connessione radio di quel dispositivo. Che cosa mi identifica questo particolare guasto, questa particolare segnalazione e da che cosa può essere dipesa? La scomparsa del dispositivo o il guasto connessione radio identifica lo stato di non in linea di un dispositivo wireless. Parliamo di wireless, ovviamente il sensore cablato non mi darà mai un'indicazione di questo tipo. Il sensore wireless può essere e può darmi il guasto scomparsa dispositivo o guasto connessione radio proprio perché non riesce a comunicare con la centrale, con il ricevitore wireless, e quindi il ricevitore e la centrale che si accorgono di non trovare più, di non riuscire più a pingare, a fare il polling di quel dispositivo, mi restituiscono il guasto, l'errore che dir si voglia, scomparsa dispositivo o guasto connessione radio. Ma da che cosa può dipendere questa particolare anomalia? Può dipendere fondamentalmente da due fattori. Il primo e più banale: si è scaricata la batteria di quel dispositivo e quindi non viene più rilevato dalla centrale. Ma attenzione, potrei, prima della scomparsa dispositivo, se dipende dalla batteria, aver avuto anche il guasto batteria bassa di quello stesso dispositivo. Ma mettiamo caso che la batteria è scesa repentinamente, non ha fatto a tempo a darmi il guasto batteria e quindi ho solo la scomparsa dispositivo. Potrebbe anche essersi guastato il dispositivo, ma questo teniamolo proprio come ultima analisi. Un altro fattore molto importante che può darmi il guasto dispositivo radio o la scomparsa dispositivo è un'interferenza radio su quel canale in cui noi abbiamo la trasmissione dei nostri segnali radio, dovuta a una fonte esterna, a un disturbo nelle immediate vicinanze. Potrebbe essere, ad esempio, mi vengono in mente le gru da cantiere, sono segnali molto potenti che possono disturbare un impianto radio. Ma potrebbe essere banalmente che il vicino di casa ha installato da poco delle apparecchiature che disturbano il mio impianto e quindi in certe circostanze la centrale mi dà appunto il guasto scomparsa dispositivo o guasto connessione radio. È un bene avere questa segnalazione? Io direi assolutamente sì, poiché quantomeno mi rendo conto che uno o più dispositivi in quel frangente non stanno funzionando. Non avere quella segnalazione mette a repentaglio il mio intero sistema, poiché potrebbe non funzionare e io come utente, utilizzatore, potrei non saperlo, non esserne a conoscenza. Può essere una segnalazione che dà in qualche modo fastidio, che preoccupa l'utente, ma
è sempre meglio, è sempre opportuno averla. È una segnalazione che si può togliere? Io direi assolutamente che non si può togliere questa segnalazione, almeno non si dovrebbe poter togliere, e qualora fosse possibile toglierla io lo sconsiglio. Ora non sono in grado di dirti se tutte le apparecchiature danno questa segnalazione, ma è possibile provarlo disalimentando un trasmettitore wireless, aspettando il tempo di polling per vedere se ottengo quella segnalazione. Negli impianti di un certo tipo, quindi negli impianti bidirezionali, negli impianti supervisionati, con gli impianti di una certa qualità, è una segnalazione che devo ottenere, non che dovrei, metto proprio il devo, perché ogni dispositivo che viene a mancare dal mio impianto deve essere repentinamente segnalato dalla centrale. Spero di averti dato uno spunto di riflessione utile per il futuro. Se non l'hai ancora fatto, iscriviti al canale, spunta la campanella per non perderti gli aggiornamenti che andrò a pubblicare in futuro. Io ti aspetto nei prossimi video. Ciao!